ma raga il frigo è vuoto un terra vuoto? uno scroto? il frigo è vuoto ma chi va in moto? ho detto che il frigo è vuoto chi è che mi fa le foto? ma fiori di lotto non c'è un cazzo da mangiare è ora di cenare? le palle ti fa male ma che cazzo mangiamo? volumiano madonna aeroplano non c'è un cazzo